si riapre e si riapre con un allestimento importante, comunicativo, che è proprio in linea con quello che noi vogliamo fare, diciamo così, da qui ai prossimi anni, cioè aprire al massimo l'offerta del museo verso la cittadinanza e verso il turismo. Questo è un momento importante, una riapertura di una sezione egizia in Italia. Naturalmente non voglio stare qui a dire se siamo i secondi, terzi, non è questo il punto. Il punto è che in un clima così incandescente, quale è quello del Mediterraneo in questo momento, in una circostanza in cui l'Egitto paradossalmente non è più la terra dei visitatori, del turismo, per i grandi problemi internazionali che lo sovrastano, evidentemente un'operazione di questo genere assume un doppio valore, non solo quello meramente culturale, per il quale poi naturalmente passerò la parola agli esperti, ma ha un valore anche politico, nel senso della parte buona della politica, cioè un'offerta che non permette, cioè che non può essere vista nel luogo nativo, un surrogato, fra virgolette, importante, sostanziale, nel miglior senso, diciamo così, dell'elemento sostitutivo, e un invito anche a riflettere su quanto una collezione così antica, che rimonta all'antico regno, che attraversa, diciamo, tutte le fasi storiche dell'Egitto fino all'età tolemaica e all'età romana, possa essere anche un'occasione di stimolo e di riflessione. È questo, come dire, il senso, credo, più profondo di questa operazione. Inoltre questa operazione permette al museo di inserirsi nel quadro delle relazioni nazionali e internazionali in chiave, diciamo, anche di antico Egitto. Voglio ricordare che si inserisce nell'operazione Egitto-Pompei, che ha visto una mostra al Museo Egizio di Torino praticamente con tutti i pezzi di Napoli, ha visto poi un'altra mostra a Pompei, ma ha connotato il Museo Archeologico di Napoli con due riaperture di sezione, cioè il museo si è inserito in un'operazione di prima fascia a livello nazionale con una soprintendenza speciale, un museo di fondazione come quello di Torino e noi museo autonomo, quindi anche una triplice esperienza gestionale, andando non a fare mostre ma a riaprire sezioni, e questo è molto importante. Il 28 giugno è stata riaperta la sezione dei culti orientali e oggi abbiamo riaperto l'Egitto, tutto perfettamente in linea con quanto dichiarato nel piano strategico che è stato presentato a luglio, perché l'altro elemento che ci ha in qualche modo ispirato è quello di una dichiarazione pluriennale di attività e obiettivi che noi vogliamo cercare di in qualche modo di raggiungere e di conseguire senza oscillazioni di data.